SINISTRA 5 SINISTRA 3 Corte SINISTRA 5 Corte 20 Attenzione Tornate Dentro 50 SINISTRA 5 50 SU NERI SINISTRA 4 50 SINISTRA 6 80 SINISTRA 5 Corte 80 Sopra asfalto Tornate Stresso Sinistro Non tagliare Allarga 150 Corve Dossi In sinistra 5 In destra 5 Non tagliare Chiude In sinistra 6 30 SINISTRA 5 Attenzione Incrocio Destra Strici Sinistra 4 30 SINISTRA 4 Chiude E sinistra Piena Sua Neve In freno Metante Per tornante Destro E sinistra Piena Taglia E destra Piena Chiude SINISTRA 5 SINISTRA 5 SINISTRA 5 Corta CINISTRA 5 Corta Corta Sinistra Sinistra 4 100 Destra 5 Lunga Chiude 4 30 Attenzione Tornante SINISTRO SINISTRA 5 SINISTRA 5 In destra In destra 4 Corta Stringi Sinistra 5 Corta 40 Destra 5 Corta Stringi E sinistra 5 Corta 150 Tornante SINISTRO 50 Tornante Destro 50 Tornante SINISTRO 50 Tornante SINISTRO 40 Tornante SINISTRO 30 Tornante SINISTRO 30 SINISTRO SINISTRO Vieni Tornante SINISTRO 80 SINISTRO 4 30 Tornante Tornante SINISTRO SINISTRO In destra 2 Apre Tornante SINISTRO SINISTRO In destra 3 50 SINISTRO 4 Corta Stringi In destra 2 Apre Stringi In sinistra 3 Chiude Cata Interna Venti SINISTRO 3 All'incrocio In curva Stringi In sinistra 5 E DESTRA 6 Chiude 4 In sinistra 2 In destra Tiena Centro Attenzione Prenopetanza Per Tornante SINISTRO 50 DESTRA 4 In sinistra 4 Corta 50 DESTRA 5 Corta E Prenna In destra 5 Su Ponte E DESTRA 3 Sinistra 5 Corta In destra 4 Stringi Chiude D Sinistra 2 In destra Piena Chiude 4 Lunga Stringi 30 DESTRA Piena E Arrivo 3 3 2 3 2 2 3 2 3 2 2 3 4 4 5 6 6 5 6 6 6 7 8 7 8 9 9 10 10 15